Questa sera terzo appuntamento di Fermo sui Libri, come ospiti Massimo Zamboni e Vasco Brondi hanno presentato il loro libro Anime galleggianti, la storia di un viaggio. Ci vuole dire, Massimo Zamboni, da dove nasce l'idea del viaggio e perché? Ma nasce dall'incontro casuale con un canale che attraversa la pianura padana, il canale Tartaro, che è parallelo al Po, a nord del Po, e da Mantova arriva fino al mare. E questo per noi era una specie di sogno infantile, no? L'idea di prendere una zattera, ritagliarsi un periodo di tempo, di ozio e di scendere con il tempo del canale fino al mare. Così siamo riusciti a trovare questo affare galleggiante, ci siamo montati sopra, per qualche giorno siamo scesi fino a Porto Levante e poi siamo tornati indietro naturalmente. Nell'Emilia che continuiamo a frequentare, a pensare, a ragionare, ad amare, odiare, scappare, ritornare. Anime galleggianti è un racconto a più voci e possiamo dire che è oltre al racconto di un viaggio anche il racconto di un'Italia che non si vede ma che c'è, che resiste? Ma non so se resista, comunque diciamo che è un'Italia invisibile, nel senso che noi percorrendo questo canale pensavamo che avremmo avuto un colpo di vista molto diverso da quello che hai di solito andando per strada, ad esempio, no? Invece poi in un certo senso il canale esclude tutto quello che c'è all'esterno, è molto prepotente, molto forte, ci sei tu, c'è il canale, ci sono i suoi tempi, ci sono le sponde che chiudono lo sguardo e quindi quest'Italia di cronaca, di attualità con tutti i suoi delitti, le sue miserie, i suoi pregi anche, in un certo senso la senti un po' come reverbero al di là delle sponde. E tutto quello che vedi, che pensi, che immagini, lo immagini davvero, fa parte, è quasi il tuo bagaglio culturale che ti fa immaginare quello che c'è al di là delle sponde. E quindi è un viaggio molto più avventuroso e molto più così sognante di quanto uno potrebbe pensare all'inizio. Ci ha sorpreso molto questo. Una serata tra parole e musica questa sera per il terzo appuntamento di Fermo sui Libri con Massimo Zamboni e Vasco Brondi. Un libro evocativo, un libro pieno di risonanze letterarie, un libro da leggere, il libro di un viaggio come percorso di conoscenza che richiama altri viaggi, diciamo forse il viaggio dei viaggi, quello dell'Odissea. I richiami sono tanti, densi, un libro che vischioso in senso salutare, che trae praticamente il lettore dentro le maglie del racconto. Posso dire di essere stata anch'io sul Tartaro di Canalbianco, di aver conosciuto anch'io il Reggiani e il Contarini, di aver ascoltato il silenzio del canale, di aver visto gli aironi, i canneti o i pontili. È il viaggio nel senso etimologico del termine, è il viaggio del viandante, è il viaggio del pellegrino, è un viaggio di ricerca. Quale sarà il prossimo ospite ad incontrare il pubblico di Fermo sui Libri? L'appuntamento è il 26 di maggio con Dacia Maraini e il suo ultimo libro, sempre Auditorium San Martino, sempre alle ore 21:15.